Caltanissetta ogni anno si celebra la Settimana Santa, processione suggestiva e incantevole con cui la città rende omaggio al suo ex venerato patrono, il Signore della città. Eppure, il 14 aprile del 2017 si è svolto un evento imparagonabile per intensità e partecipazione, ma altrettanto importante, presso la casa comunale nella Sala Gialla, ossia la presentazione ufficiale della ricetta della Spina Santa e delle crocette, organizzata dal Comitato Santa Croce, nonché dal suo presidente Giacomo Tuccio, alla presenza del sindaco Giovanni Ruvolo e del professore Salvatore Farina, presidente della Ducezio e rappresentante dei pasticceri nisseni. La Sacra Spina, o Spina Santa, è un antico dolce nisseno, prodotto fino al 1908, poi dimenticato e quindi riscoperto di recente. È uno dei dolci nisseni tipici del monastero delle Benedettine, insieme alla crocetta. Entrambi venivano preparati e donati durante la festa del Santissimo Crocifisso, il 14 settembre, dalle monache di clausura del monastero delle Benedettine, annesso alla chiesa di Santa Croce. Il nome deriva dalla pianta di marruca con la quale vengono presentate, i cui rami, si dice, fossero stati intrecciati per la corona di spine che fu posta sul capo di Gesù. Insieme alle crocette, le monache, per festeggiare gli ospiti illustri del monastero, crearono due dolci: la Spina Santa, che veniva prodotta annualmente in occasione della Settimana Santa, e la crocetta di Caltanissetta, prodotta invece in occasione della ricorrenza della festa della Santissima Croce, il 14 settembre. Questa consuetudine, propria dei monasteri femminili, di preparare dolci al suo interno, non nacque con fini commerciali, bensì per la necessità delle monache di contraccambiare in maniera elegante e significativa i favori e i servizi ricevuti dall'esterno. Della bravura delle suore nel preparare dolci ne parla Michele Lesso, così come Monsignore Francesco Pulci parla della festa di Santa Croce. Principalissima fu sempre in questo tempio la festa dell'invenzione della croce. I migliori parati, con i preziosi argenti della contessa Luna, mettevano in mostra la copia di numerosi ceri e di sfarzosi addobbi. Nella solenne processione della reliquia della croce interveniva tutto il clero, in unione delle numerose confraternite, accompagnata da varie musiche. L'annuale festività fu stabilita la domenica precedente il 29 settembre. Alla badessa Mammana, seguì nel 1664, suor Anna Ippolito, che oltre ad arricchire la chiesa di nuovi arredi, suppellettili e gioiali, ebbe a cuore che le festività dell'anno fossero celebrate con il migliore decoro e splendore, specie quella dell'invenzione della croce, in cui si invitavano i migliori oratori a tessere gli elogi. Gli ingredienti usati nella Spina Santa sono tipici del comprensorio nisseno di inizio secolo scorso: le mandorle pelate, la purea dolce di cotogno e gelso, lo zucchero e il miele, l'albume e la scorza grattugiata di limone e arance, nonché il cioccolato fondente, che venne introdotto agli inizi dell'Ottocento a Caltanissetta per la prima volta dalla ditta Infantolino. La farina utilizzata, invece, proviene rigorosamente da grani biologici nisseni, come il grano russello e il timilia o tumminia. Attualmente la ricetta continua ad essere un segreto. È nota solamente a 4 donne di fede dell'omonimo quartiere Santa Croce, alle quali è stato affidato il compito di tramandare la tradizione, e al pasticcere che l'ha riportata alla luce dopo una ricerca ventennale, principiata da una testimonianza orale di un abitante del quartiere, che narrava di una tradizione tramandata da madre in figlia di una ricetta di un antico dolce nisseno. La pasticceria, quindi, è storicamente l'espressione della storia, dei luoghi e dei tempi in cui vive l'uomo. Non a caso l'aspetto religioso e devozionale nella pasticceria è un elemento che accompagna le feste, secondo il calendario liturgico e agiografico. Nella pasticceria, infatti, le similitudini e le differenze si manifestano nella ricetta a seconda del periodo in cui il dolce viene preparato. Similitudini e differenze che incidono anche nel suo significato economico e sociale. Si parla infatti di dolci ricchi e dolci poveri a seconda del tipo, della qualità e quantità di materie prime impiegate, insieme all'imprescindibile aspetto creativo.